vedere alcune preparazioni in diretta che ci serviranno per creare un risotto. Sono a Milano, mi piaceva creare un piatto simbolo della città milanese che ormai mi ospita da 7 anni e vorrei mantecare con questo risotto con un burro fatto al momento. Ovviamente un burro tra virgolette perché sarà composto soltanto di elementi vegetali. Avendo deciso di realizzare questo burro con la zucca gialla biodinamica, ho preso questa decisione. Anziché fare un burro solo di mandorle, vorrei creare un burro, un mix tra mandorla e i semi della stessa zucca. Adesso vorrei farvi vedere come si realizza il seitan a casa. Ok. Quindi qualcuno di voi lo sa fare già? Sì, ma non con dei risultati fantastici. Perfetto. Poi Comunque si può partire o dalla farina normale, la tipo 0, Sì. oppure dal glutine estrapolato dalla farina stessa. Sapete che il seitan è un composto che si ricava dal frumento, è la parte proteica, è la parte quindi ricca di glutine e si ottiene grazie a dei lavaggi che io e Elena faremo, quindi dei lavaggi di un impasto a base di farina e acqua. Da una parte uscirà acqua colorata, quindi acqua bianca, vuol dire ricca di carboidrati. Sì. Bravissima, bravissima. E dall'altra in mano quindi rimarrà questa parte più gelatinosa che poi verrà messa a cuocere in acqua arricchita con degli ingredienti che vi farò vedere al fine di ottenere un panetto di seitan che potete anche comprare presso negozi tipo Natura Sì, si può Macinate il count. Questo è farro, però sì. in realtà volevo far vedere colorazioni diverse. Il seitan che io ho realizzato è ricavato dal kamut, è una farina molto diversa rispetto al farro. Il farro è facilmente digeribile come il kamut, ma è un pochino più scarsa di proteine. Sì, direi che il fatto del macinare Sì, ha molta forza. farina, assolutamente, perché a casa non si fa Sì. in pochi. Ricordatevi una cosa, si dice che la farina ossidi dopo pochissime ore, quindi già perde delle sostanze nutritive importantissime e dunque sarebbe una buona cosa fare queste preparazioni al momento. E secondo una tradizione per me di riferimento, che è quella ayurvedica, un alimento cotto e lavorato 3 ore prima è già un alimento che ha perso tantissima energia vitalizzante, pranica in sanscrito. Certo. Quindi pensate, 3 ore già sono tantissime, troppe. Allora, qui abbiamo la farina e adesso andiamo a creare questo panetto che poi metteremo a bagno per una notte. Adesso Elena impasserà per alcuni minuti al fine di ottenere un impasto piuttosto abbastanza omogeneo e fa bene a lavorarlo non tantissimo perché la rete glutemica non deve essere un po' troppo stressata. Perfetto. Deve poi usare questo impasto prima Ti di faccio passare vedere, ai ricatti? ti faccio vedere, poi puoi impastare sopra, benissimo, così. Tra l'altro la cosa bella del fare seitan che rientra un po' nell'autoproduzione, che Sì. a me piace moltissimo il fatto di rendermi più indipendente possibile, quindi dall'esterno, Sì. e riuscire a produrre a casa più cose possibili, anche perché così sai veramente esattamente cosa Sì. ci hai messo dentro. E poi appoggiamo nella bacinella, questo è il primo movimento, e versiamo sopra dell'acqua a temperatura ambiente, così. Molto semplicemente. Ok, perfetto, questo è il primo passaggio. Comunque mediamente su un chilo di farina tipo 0 devono essere versate circa 600 grammi di acqua. Quindi il rapporto è 600 grammi di acqua per un chilo di farina per ottenere questo composto. Facciamo conto che siano passate 8 ore e il panetto ovviamente ha preso una consistenza diversa ed è questa. Eccolo qua. Vedete? Già si sta separando la parte bianca, composta da zuccheri più o meno complessi, dalla parte collosa, che invece è composta da proteine. In realtà sono 4 proteine che interagiscono tra loro, però 2 di queste verranno perse con questa azione meccanica dell'acqua. 2 non sono idrosolubili e dunque saranno quelle che poi daranno corpo alla pasta di seitan. Vedete? Adesso iniziamo con i lavaggi. Elena, vieni tu per favore. Io ti verso l'acqua e lo userò, benissimo. Allora Elena, facciamo vedere. Vedete, voi vi mettete sotto
il rubinetto dell'acqua, fate calare l'acqua dolcemente e Elena sta separando meccanicamente queste due macro componenti. Vedete? Ha acquisito una consistenza morbida, elastica. Praticamente Elena ha continuato a lavare l'impasto fino a renderlo perfettamente omogeneo. Vedete, non ci sono più parti bianche. È molto interessante perché questo alimento ovviamente non è indicato per le persone celiache, è ricchissimo di glutine. Però questo alimento nasce in ambito, se volete, sacro. Sembra che siano stati dei buddisti, dei monaci buddisti a crearlo per la prima volta. Interessante questa storia, quindi nasce con tutte le benedizioni del caso. E un'altra cosa che volevo dirvi, ci sono delle storie che narrano che questo alimento sia stato creato anche a Lodi, in epoche parallele, sì, quindi nell'Odigiano. È interessante. Bene, Mario. Adesso... per far diventare la pasta di seitan bisogna fare questa lavorazione. Qui c'è dell'acqua che sta bollendo e possiamo mettere il seitan delicatamente in questo modo, la pasta di seitan, oppure creare dei bocconcini a secondo dell'utilizzo finale. Quindi da questa preparazione poi potremo ricavare o delle fettine impanate, oppure del ragù o del macinato di seitan, eccetera, eccetera. Ci sono 3 ingredienti fondamentali nel brodo di seitan. Uno è l'alga kombu, che verrà tagliata a pettine in questo modo. Si dice che tagliandola in questo modo lei riesca a trasferire meglio le sostanze di cui è vettore. Insomma. Poi della salsa di soia, io in realtà ho portato del tamari, che è ancora più pregiata. Ok. E poi... Il tamari, scusa, salsa di soia, aceto di riso? Il tamari è una salsa di soia che ha la caratteristica di essere invecchiata, un po' come il vino. Okay. E poi aggiungo un po' di succo di ginger. Questo lo fai per centrifuga? Lo faccio, con la grattugia. Ah, sì? Grattugio, poi raccolgo la polpa, la spremo con uno straccio e c'è una separazione tra la polpa e il succo. Bene, perfetto. Si vede, vero? Già galleggiano alcuni bocconcini. Era succo di zenzero ottenuto per spremitura. Ok, questo è molto importante. Soia, perché? Il grano è un cereale ricchissimo di proteine, però è privo di alcuni amminoacidi essenziali. Affinché diventi quasi nobile come la carne e il pesce ha bisogno di essere integrato con la lisina, quindi è un amminoacido essenziale che è contenuto nella soia, dato che la soia è un legume. L'alga conferisce minerali, alcune vitamine, però cuocendo molto ovviamente perde questa caratteristica. Il ginger invece si dice nella tradizione orientale che aiuti il fuoco gastrico, quindi quello che in Ayurveda si definisce Agni, ovvero è come se il nostro organo gastrico sia aiutato a digerire tutti questi elementi che abbiamo messo in cottura. È fondamentale che questo brodo sia ricco perché tutto il gusto che avrà poi il seitan dipende dal Bella condimento osservazione, sono che d'accordo. si inserisce. Quindi. E poi ricordati una cosa, che l'alga è buonissima, quindi dopo la cottura in acqua, quest'alga si può mangiare e si può consumare o in insalata oppure condita con un po' di olio. Imparare a usare le alghe in cucina e farle entrare nella alimentazione di tutti i giorni è sicuramente un aspetto molto importante che sono certa che anche nella vostra scuola sarà un aspetto che comunque viene toccato in vari modi. Le alghe sono degli ingredienti che sicuramente saranno valorizzati nei prossimi anni. Perché nella cucina tradizionale italiana continua a essere un ingrediente forse un pochino ostile, meno ovviamente nell'alta cucina, però entra poco, a mio avviso, nella cucina di tutti i giorni rispetto a tutte le proprietà comunque che hanno le alghe, vero? Anche vitamina B12 che comunque è una delle più preziose anche per chi fa un'alimentazione priva di prodotti animali. Comunque uno delle note dolenti, se vuoi, della dieta vegana è
la carenza o in alcuni casi l'assenza di vitamina B12. La B12 sicuramente non è presente come in alimenti di origine animale e tuttavia ci sono anche nel mondo vegetale alcuni ingredienti che fanno eccezione, a cominciare dalla spirulina, sì, oppure fermentati di soia come il tempeh, il natto. Però alcuni nutrizionisti dicono sì, è vero, è presente, quindi c'è la B12, ma il nostro organismo ha però comunque difficoltà ad assimilarla, quindi la B12 sarebbe un tema da non toccare oggi, perché mi trovi... Leggi un libro, dice una cosa, leggi un altro, dice... Sì, c'è ancora invalida. molto dibattito su esatto. questo aspetto. La B12 comunque è un nervo regolatore, quindi è una vitamina molto importante per la nostra struttura, soprattutto psichica. La carenza di questa vitamina può provocare astenia, può provocare nervosismo, anche depressione nei casi più gravi. E Carlo Cima, come vi dicevo prima, è un allievo di Pietro Lehmann. Io e lui abbiamo lavorato per 1 anno e mezzo, una persona straordinaria, è venuto dalla Svizzera apposta per assistermi, aiutarmi in questa lezione straordinaria. Bene, adesso io vorrei parlare di tofu. Conoscete il tofu? Ok, il tofu si ricava, anziché dal grano, da un legume, quindi dalla soia. Noi abbiamo prima di tutto messo a bagno i fagioli in acqua, i fagioli di soia gialla, li abbiamo messi una notte in ammollo, dopodiché li abbiamo frullati con questo straordinario macchinario al fine di creare un composto molto liquido che si chiama go in giapponese ed è ricco di fibre, quindi le fibre che sono contenute nel fagiolo, ed è ricco di proteine. Sì. Noi con un'operazione che cercheremo di fare in diretta proveremo a separare la parte liquida dalla parte ricca di sostanze proteiche. Queste sostanze proteiche, se cagliate nel modo giusto, andranno a coagularsi tra di loro, quindi è proprio una legge, se vuoi, anche di reciprocità, di corrispondenza. Quindi si richiamano tra di loro, si uniscono, e in questo modo si può ottenere un finto formaggio. Un finto formaggio, ovviamente nella dieta vegana non possiamo utilizzare latticini, derivati di origine animale, e dunque dobbiamo cercare di creare anche questi semilavorati partendo sempre da prodotti vegetali. Quindi la soia, prima abbiamo visto il grano. Quindi per fare il tofu c'è il passaggio intermedio del latte di soia o lo fai diversamente? Allora, guarda, ti dicevo, sì, abbiamo messo a bagno i fagioli, poi li abbiamo frullati con una giusta dose di acqua, è un rapporto sempre da 1 a 10, quindi 100 grammi di fagioli di soia corrispondono a 1 litro di acqua, 1 a 10. Sì. Abbiamo frullato nel frullatore fagioli e acqua assieme, sì. Abbiamo messo questo composto a pastorizzare 5 minuti in un tegame, quindi in una pentola. Dopodiché abbiamo tolto questo composto e lo abbiamo passato attraverso un colino, in questo modo. L'abbiamo passato attraverso questo colino perché ci ha consentito di separare la parte ricca di fibre, che è qui dentro, si chiama okara in giapponese, dal latte vero e proprio. Noi, per creare questo formaggio, ovviamente useremo soltanto il latte. La crusca che ci avanza possiamo utilizzarla magari per realizzare un pane o per realizzare delle polpette con le verdure, sì, esatto. Elena, è uno scarto che non avevo ancora usato. Sì, è un termine improprio, scarto. Sì. Diciamo questo... È un sottoprodotto. Sì, io non lo chiamerei scarto, lo chiamerei scarto invece. Sì, questo scarto, questo scarto noi andiamo a pressarlo in maniera tale da far uscire più liquido possibile. Questo latte, quindi questo latte di soia, una volta prodotto poi si può conservare anche qualche giorno? Sì, la cosa importante che ti consiglio e consiglio anche agli ascoltatori è quello di pastorizzarlo, perché la soia purtroppo, se conservata male in frigo, tende a deteriorarsi con una velocità incredibilmente alta. Perfetto, quindi qui abbiamo il latte e per creare il formaggio facciamo questa operazione. Facciamo conto che questo seitan sia già pronto, quindi sono passati 50 minuti, lo togliamo dal fuoco. Perfetto. Io stamani ne avevo già preparato un pezzetto, così dopo magari se qualcuno lo vuole assaggiare, e lo metto nel brodo, ok? Allora, per creare il tofu
ho messo sul fuoco il latte di soia. Simone, scusa, una domanda. Per chi vuole consumare il latte di soia in alternativa al latte vaccino, latte classico, si può aromatizzare eventualmente con qualcosa per renderla un po' più piacevole al palato? Sì, ci mancherebbe altro. Il latte di soia è un latte che viene consigliato a tutte le persone, soprattutto alle donne, a voi donne, per un discorso anche legato a... Tolleranza ai latticini anche, che è un altro tema che va sul filone del tolleranza. Sì, poi hanno trovato delle sostanze all'interno della soia, sono straordinariamente utili alla crescita anche del seno femminile, ha una gestione anche ormonale, sì, soprattutto per le donne, e sono delle scoperte tutto sommato fatte di recente, soprattutto in America, sì, e quindi ti consiglio di andare a studiare proprio anche le caratteristiche di questo. E tu cosa aggiungeresti per migliorare il gusto, per berlo? Dipende, se lo vuoi fare salato, magari meglio mettere della scorza di limone, oppure del ginepro o anche cannella. Se lo vuoi far diventare dolce, preferisco anche l'arancio, oppure la vaniglia, zucchero no. Preferisco mettere il malto. Ovviamente, essendo un latte derivato dai legumi, non mettiamo il malto di frumento, ma mettiamo il malto tipo di mais. Sì, esatto. E per fare eventualmente altri latti vegetali come latte di riso o latte di mandorle, la tecnica è simile a questa che tu hai usato per la soia? Mi stai rubando, lo volevo fare in diretta. Benissimo. Adesso, Elena, tu hai preparato il caglio, adesso devi pesare 50 grammi d'acqua e vieni con una bacinella, 50 grammi di acqua e poi mi dai il caglio. Dobbiamo fare il top. Sono molto curiosa perché così poi non mi devo iscrivere al corso. Perfetto, ma c'è Enrico, tu lascia l'acconto e poi facciamo tutto. Sì, pagare il doppio. Sì, perfetto. Quindi i latti vegetali, sì, bisogna andare avanti in questa direzione, ma la cosa interessante che vorrei realizzare con voi in diretta sono le maionesi, sia con il latte di mandorla che con il latte di soia. E sono straordinariamente buone, sono più leggere ovviamente di quelle consuete ed hanno la caratteristica di avere un retrogusto non invadente, quindi si sposa molto bene anche con preparazioni. Che poi maionese no, proteina e grasso. Sì. Quindi di base non è che deve per forza esserci l'uovo e magari l'olio extravergine. Questa cosa ti sorprenderà perché tempo fa ero al Gioia, dissi a Pietro, io vorrei realizzare queste maionesi e niente, riuscii nell'arco di 6 mesi a farle tutte e due, sia con latte di mandorla che con latte di soia. Ma il latte di soia è un pochino più facile, il latte di mandorla è un pochino più difficile. E oggi ne faremo una anche al vapore, quindi faremo una maionese e poi la metteremo in cottura a vapore e acquisterà la consistenza di una bavarese. Nel frattempo sto facendo fare un risotto a Carlo, che sarà, se vuoi, anche il cuore della lezione. Risotto con un riso particolarmente interessante che mi ha consigliato Alberto Cauzzi, che è qua presente, mantecato poi con il burro fatto con i semi di cui vi parlavo prima. Verrà messo in un contenitore di rame che simboleggia, se vuoi, anche il biodinamismo, questa cultura straordinaria codificata da Rudolf Steiner. E poi c'è olio extravergine e sì. C'è della... Adesso vi faccio vedere come si fa a realizzare questo burro. Vedete? Mandorle e semi. La frutta secca nella cultura vegana ha un'importanza altissima, grazie al contenuto di vitamine e di minerali. Ho aggiunto anche la zucca gialla in maniera tale da richiamare, se vuoi, anche il carattere che darà il tono a questo riso. Quindi mettiamo 300 grammi di semi all'interno del bimbi, ho un cutter potente, chiudiamo. Inizialmente è molto importante non aggiungere liquidi, altrimenti si va a rendere il composto troppo morbido e per niente adatto per la ricetta che andremo a realizzare. Quindi scusate il rumore. Perfetto, togliamo il coperchio, con una spatola vado a staccare la frutta secca dalle pareti e continuo a frullare. Aggiungo un pochino di liquido, chiudo nuovamente e giro. La cosa importante, dovete staccare di continuo,
perché il composto non si deve surriscaldare, questo è fondamentale al fine di riuscire bene nell'impresa. Aggiungiamo altro liquido. Il liquido tenderà a rendere il composto uniforme e a non farlo surriscaldare. Continuiamo a girare, alzare e staccare. Come vedete è un lavoro progressivo, lento, ma il risultato finale sarà, a mio avviso, straordinario. Il libro che ho fatto prevede l'inserimento di 3-4 risotti e sono stati tutti mantecati con un grasso fatto con queste caratteristiche. Perfetto. Vedete? Continuo a staccare e aggiungere liquido. Cioè, vedi, ero convinta che avresti usato dell'olio invece con l'acqua. In teoria il risotto che sta facendo Carlo è possibile farlo anche senza l'aggiunta di olio di oliva. Il risultato è straordinario ugualmente. Perfetto. Stacco ancora i semi. Ormai è diventato quasi un composto grossolano. Sì, comunque abbastanza cremoso. Ho aggiunto 250 g di acqua per 300 g di frutta secca. A questo punto c'è una dose che garantisce il non surriscaldamento, quindi lo posso far andare libero. Il composto, il burro, tenderà a montarsi, come se fosse proteina di origine animale. Bene, perfetto. Non ho visto se hai messo del sale per caso. Allora, la tua domanda è davvero pertinente perché stiamo adesso realizzando un composto, se vuoi, neutro. Sì. In questo modo lo possiamo utilizzare anche per la pasticceria. Nell'altro modo sarebbe soltanto utilizzabile per ricette salate. Perfetto. Siamo quasi arrivati, si sta solidificando, vedi? Già sta diventando molto più compatto. Bellissimo. Sì, perché come ti dicevo prima, nella cultura vegana fino adesso c'era questa quasi complesso di inferiorità, anche per mantecare o per condire della pasta. E questa è stata, se vuoi, una ricetta che ho realizzato negli ultimi mesi proprio al fine di colmare questa lacuna. Benissimo, adesso abbiamo ottenuto questo composto piuttosto solido che può essere lavorato con i cucchiai. Adesso farò una quenelle giapponese con le punte dei cucchiai, vedete? Si può lavorare come se fosse un patè. Allora, qui abbiamo l'acqua, faccio sciogliere il nigari, che è questo agente cagliante. Che si trova nei nostri prodotti naturali. Esatto. L'ho acquistato da poco. Perfetto. Faccio di nuovo scaldare il latte di soia in modo tale che raggiunga circa 90 gradi di temperatura. Bene, adesso è il momento forse più delicato, proviamo in diretta a far cagliare il latte di soia. Abbiamo qui il latte di soia caldo, lo faccio girare in modo tale da creare una specie di vortice. Sì, che aiuta la cagliatura. Sì, che aiuta alla separazione. Ok, ho aggiunto l'agente cagliante, se vedete già si stanno formando dei fioretti in superficie. Sì. Sta iniziando questo processo di separazione tra la parte proteica e la parte liquida. Ho usato un salgemma, si chiama nigari. In giapponese nigari vuol dire amaro, perché è di un'amarezza incredibile. Il tofu è venuto benissimo, adesso vi faccio vedere la tecnica giapponese. Usano uno stampo, dovrebbe essere ciliegio. Mettiamo della stoffa all'interno in modo tale da creare un contenitore ermetico e a questo punto trasferiamo la cagliata, vedete? La cagliata la mettiamo all'interno dello stampo in maniera tale da creare poi un panetto vegetale. Ok? Vai avanti tu, Elena? Perfetto, vieni. E vedete? Io ieri sera in Toscana ho realizzato il tofu con 2 ingredienti, questa è la cosa straordinaria. Non so se c'è Pietro. Questo l'ho fatto col grano saraceno, se vuoi venire a vedere. Sì, il latte di grano saraceno e poi l'ho cagliato insieme alla soia.
E praticamente, Pietro, è lo stesso procedimento del tofu, però ho usato metà acqua per frullare i fagioli e metà con il grano saraceno. E riesci a cagliare lo stesso? È benissimo, uguale, viene uguale. Questo è per te, te lo volevo regalare. So che ti piace tanto. Sì, so che ti piace tanto il... Cioè ci deve essere un contenuto minimo di proteine perché cagli. Sì, certo, però si sta portando dietro anche, se vuoi, alcune sostanze nutrienti del grano saraceno e dunque il tofu è anche ricco di sostanze che la soia non ha. Questa è la cosa importante, quindi veicola, se vuoi, un contenuto nutrizionale superiore. Perfetto. Intanto noi abbiamo assaggiato quindi questo pane straordinario. Vi è piaciuto? E il burro? Molto buono. Ok. Va bene equilibrio tra dolce e salato. Il pane può essere fatto con semi diversi. In uno ci sono i semi di girasole, nell'altro c'è semi di zucca. Perfetto, ottimo. E direi che il peperoncino completa completamente. Perfetto, questo è il risotto. Secondo la tecnica di Lehmann, la pentola va continuamente girata e agitata con le mani al fine di far uscire più amido possibile dal chicco. E adesso spengo la piastra e andiamo a mantecarlo secondo la tradizione classica. Non c'è il burro, ma utilizzeremo questo burro fatto con i semi della zucca. La zucca non l'avevo vista come l'avevate trattata. La zucca è stata lavorata in due modi. È stata cubettata Sì? a piccoli cubetti larghi circa 3 mm per dare l'elemento, se vuoi, solido. In più è stato fatto un po' di zucca cotta al vapore, passata in maniera tale da dare questa cremosità. Ricordiamoci, non c'è il burro, non c'è il formaggio, quindi dobbiamo creare delle cremosità al fine di avvicinarsi molto alla consistenza, se vuoi, consueta. Però adesso devo dire una cosa, non è detto che la cultura vegana sia sempre a rimorchio della cultura tradizionale. A un certo punto anche noi cuochi vegani dovremmo essere bravi a andare in una direzione nostra, specifica. Questo è l'augurio che faccio a tutte le persone presenti, a tutti i cuochi che hanno voglia di sperimentare. E è importante a un certo punto far tesoro delle esperienze fatte, ma percorrere anche una strada tutta nostra. Certo. Pietro è il maestro di questo, ha fatto esperienze da Girardet, dai più grandi al mondo, però è diventato anche il più grande al mondo nella cultura vegetariana perché a un certo punto ha detto basta, ha chiuso i libri, lui ha chiuso i libri e non ha più voluto per un certo periodo di tempo leggere, studiare, copiare gli altri. È andato per la sua strada. Ovviamente aveva una preparazione di base, Pietro, che era straordinaria. Certo. Benissimo, adesso io manteco il risotto, abbiamo aggiunto il burro, Sì. uniamo le erbe aromatiche che sono molto importanti per creare un retrogusto interessante, scorza di limone, succo di ginger. Benissimo, e io adesso continuo a girare il risotto al fine di amalgamare bene tutti gli ingredienti. Perfetto. Ok. Direi che è perfettamente Sì, cremoso. la mantecatura va abbastanza bene. Perfetto. Adesso vorrei che la telecamera riprendesse questa tecnica che ho imparato al Gioia e che anni fa lo usavamo per fare un piatto storico del Gioia che si chiama il sassorotola. Metto della pellicola sul tagliere, uno stampo di queste dimensioni, la granella di mandorla che ricorda, se volete, il contenuto stesso, ovvero il burro di mandorla. La mandorla è stata precedentemente tostata in forno circa 4 minuti a 190 gradi. Metto una piccola quenelle di burro, eccolo qua, così. Perfetto. Tolgo lo stampo, chiudo la pellicola, in maniera tale da creare, se volete, un tartufo. Ok. Adesso apriamo il tartufo, lo inseriamo all'interno. Benissimo, in questo modo. E continuiamo questa operazione di rendere il più possibile sferico.
Sì, esatto, in questo modo. In questo modo avremo il risotto mantecato con il burro alle mandorle e la stessa mandorla comunque lavorata in questo modo da creare una specie di consistenza croccante e leggermente affumicata all'esterno e morbida e fresca all'interno. Vedete? Molto bella questa tecnica. Credo che la... È il sassorotola di Pietro. sì. Ritorno lì. Perfetto. Il risotto, vi assicuro, ha un sapore che quasi meraviglia per la ricchezza di sapori. Grazie Pietro. Abbiamo scelto un contenitore di rame per un motivo molto preciso. E il rame, secondo la tradizione ayurvedica che fa da sfondo anche alla ricerca anche di Pietro e di Simone, veicola meditazione, veicola capacità metacognitive, dunque aiuta i nostri processi anche mentali e poi ha un effetto cromatico interessante. E poi è bello perché traballa. Infatti è un piatto con una forma molto particolare. Sì, come mi faceva notare Rita, è un tondo su un quadrato, quindi è forte 2 volte. Perfetto. Ecco, vuole essere semplicissimo così. Adesso vi ricordate a un certo punto, prima di realizzare il tofu, avevamo creato del latte di soia, giusto? Parte di questo latte di soia l'abbiamo messo in un bicchiere con queste caratteristiche, abbastanza vicino come diametro alla superficie esterna del mini pim, e questo è molto importante, e cominciamo a frullare il latte di soia. La ricetta è 300 grammi di olio, 250 grammi di olio su 200 grammi di latte di soia. Che tipo di olio? Olio, in Toscana utilizzo l'olio extravergine di oliva, qua a Milano utilizzo invece l'olio più gentile, mais biologico o riso biologico. Con spremitura a freddo. Esatto, ho aggiunto un pizzico di sale, poi a questo punto mettiamo un po' di succo di limone, perfetto, in questo modo, e andiamo a versare l'olio di cui vi ho parlato prima, in modo tale da creare... Lo puoi tenere? Sì. Perfetto, no? Questo benissimo. Vedete il movimento? Benissimo. Dal basso verso l'alto e viceversa, e inizio a versare a filo l'olio. Dobbiamo andare piano piano, e far incorporare il grasso lentamente. Vedete? Per magia? E questa è una maionese priva di colesterolo. Si è già addensata. Se qualcuno di voi vuole assaggiarla, una cosa che vorrei farvi vedere. Manca un po' di sale. Perfetto. E la maionese è fatta. L'ho lasciata abbastanza liquida, anche se comunque è abbastanza... Beh, cremosissima. Sì, e una cosa interessante, se voi inserite la maionese in degli stampini così fatti, oppure in dei bicchierini da cream caramel, li coprite con la pellicola e li passate a vapore, la maionese diventa stabile, in realtà coagula come se fosse uovo, e praticamente cosa succede? Succede che diventa in questo modo. C'è questo piatto qui nero. Perfetto. Benissimo. Abbiamo proprio finito, Simone. Sì. Okay. Vedete? È incredibile. Quanto Bravissimo. tempo in vapore? Questa è appena fatta e quella sotto invece è passata al vapore. Quanti minuti in vapore?
In vaporiera 10 minuti alla massima potenza, è molto importante, ma soprattutto è importante il raffreddamento, deve stare almeno 5-6 ore. La cosa divertente è che questa, passata al vapore, fatta raffreddare, può essere riscaldata. Se tu la riscaldi piano piano, lei mantiene la sua struttura originale. E quindi si mangia una maionese vegana e calda. Bene, io allora ti ringrazio, chiudiamo una targa di favolose, grazie a te, a tutto il tuo staff e complimenti anche per l'organizzazione e ai tuoi ragazzi.